Buon pomeriggio e ben trovati. Il focus di oggi si occupa del porto di Catania, non a caso perché proprio oggi, l'avrete seguito nei nostri telegiornali, è stato presentato il nuovo piano che riguarda ovviamente il porto di Catania che verrà, che sarà. E lo scopriamo meglio insieme, nonostante insomma il nostro servizio del TG sia stato decisamente esaustivo, ma per un luogo così tanto amato dalla città e così tanto importante per l'economia della città, è bene insomma allargare un po' il discorso. E allora do il benvenuto a Francesco Di Sarcina, buon pomeriggio, presidente dell'autorità di sistema portuale del mare della Sicilia orientale, fresco fresco di conferenza stampa, nuovo piano regolatore per un porto di Catania che si propone essenzialmente due obiettivi. Quali sono? Il primo obiettivo è quello di aprire un dialogo questa volta strutturato, sincero e reciproco con la città. E il secondo obiettivo è quello di sviluppare le attività che sono già presenti nel porto, sia quelle commerciali sia quelle diportistiche, provando a fare meglio nella stagione prossima di quanto non è stato fatto fino ad ora. Ecco, insomma, questa è una assoluta sintesi, no? Ma noi abbiamo anche il supporto delle immagini relative, insomma, quello che potrà essere, e allora ci affascina sempre la parola porto. Ne arriva una che è una panoramica dall'alto di quello che potrebbe essere, l'Etna sullo sfondo, il porto in fondo suggerisce grande magia e a volte anche un po' di romanticismo. Ci saranno anche queste due connotazioni nel porto di Catania, al di là della sua vocazione commerciale? Ma direi proprio di sì. Noi abbiamo immaginato un grosso spazio, una grossa parte del porto, che poi è quella sostanzialmente proprio di fronte agli archi delle ferrovie, quindi al quartiere della Civita, da destinare totalmente alla città, quindi dove non ci sarà altro che barche da diporto, waterfront e barche da pesca, con l'implementazione di una nuova darsena, tra le altre cose, che amplierà ulteriormente già le dotazioni di questa attuale darsena e permetterà di far arrivare anche i grandi yacht. Per grandi yacht intendiamo gli yacht da 70 ai 120-140 metri, quindi veramente navi più che yacht per la verità. E quindi ce lo possiamo permettere perché Catania, oltre a essere attrattiva, ha anche un aeroporto internazionale e ovviamente questo tipo di navi trovano la loro naturale vocazione, cercano dei porti che siano ovviamente attrezzati per il livello di qualità che queste navi richiedono, ma che allo stesso tempo siano facilmente raggiungibili da aeroporto, perché chi vuole utilizzarlo o in charter o perché ne è proprietario non ha il tempo, spesso e volentieri non si concede, diciamo così, il tempo di fare viaggi complicati, prende un aereo e vuole sbarcare quasi, diciamo, sul tetto della nave, insomma. Quindi ecco, noi abbiamo la fortuna di avere un aeroporto internazionale, peraltro, non è un aeroporto banale, tutt'altro, che può aiutare in questo senso. Beh, diciamo che in questo senso il porto di Catania ha una buona, no, collocazione geografica rispetto da una parte, come dicevamo, insomma, alla città, quindi fruibile proprio dalla città, ma anche appunto con il collegamento vicinissimo all'aeroporto internazionale. Ricordo una visita fatta da lei in autorità portuale e quando guardammo dal suo balcone, dalla sua terrazza molto bella e molto suggestiva il piazzale, lei disse: quello che lei vede qui non deve più esserci, ovvero una frammistione, una commistione di mezzi commerciali, mezzi pesanti, e le auto e i motorini e le persone che attraversavano. Questo per lei era motivo di grande ansia. Questo sarà un punto nodale, un punto centrale del cambiamento? Assolutamente sì, dico ancora una volta, nel senso che già stiamo lavorando per questo, perché stiamo facendo una serie di attività nell'immediato, che però, voglio dire, sono più una fatica che altro, perché i risultati tangibili, straordinari, poi effettivamente non si vedono, però c'è tanto lavoro già di riorganizzazione in questo momento e meglio si vedrà, io direi, dall'inizio del 2025, dalla fine di quest'anno 2024, cioè da quando entrerà a pieno regime la darsena commerciale che stiamo per completare, questo è veramente ormai di ore, direi, per completarla. Perché? Perché potremo finalmente piano piano trasferire tutti i semini morchi dall'altro lato e quindi rendere meno rischioso
rischiosa la fruizione da parte dei cittadini di questa parte di porto di cui stavamo parlando. Ma il piano regolatore ne è, come dire, l'espressione estrema di questo concetto, perché in quella visione finale che noi andremo a inseguire negli anni, se approveremo questo piano, ci sarà la totale abolizione dell'attività commerciale in quella zona e ci sarà l'abolizione delle ringhiere, degli steccati, dei varchi con il presidio militare o no, non è questo importante, il presidio, insomma, cioè tutto quello che oggi in qualche maniera ancora esiste, perché purtroppo è necessario per tante ragioni anche di ordine pubblico. Quindi parliamo di una reale suddivisione in due, sì, possiamo dire così, anche perché si tratterebbe di due flussi diversi, probabilmente regolati da normative diverse. È proprio come dice lei, sono due flussi diversi regolati da normative diverse che fanno riferimento a navi totalmente diverse, perché un conto sono le grandi navi, che siano container, traghetti, crociere, però sono navi quantomeno da 200 metri in su, no? E quindi sono grandi, lente, che fanno manovre lunghe e difficilmente modificabili una volta che iniziano. Un conto sono le barche da diporto, che sono barche piccole, arriveremo a 25 metri, nella migliore delle ipotesi 30 metri, salvo a parte i grandi yacht, però sono ovviamente più indisciplinate, sono più frequenti gli ingressi e le uscite, quindi c'è un tema di sicurezza di navigazione che abbiamo risolto con questa doppia imboccatura. E poi c'è un tema di garantire standard e tipologie di servizi completamente diversi che non sono correlati l'uno con l'altro. Quello che accade oggi è semplicemente che queste cose esistono, ma sono messe in una specie di pentolone, di frullatore, così. Esattamente. Allora, chiariamo questo, quindi il porto di Catania è essenzialmente un porto a vocazione commerciale, possiamo dire così, sì, con una crescente attenzione anche alla vocazione turistica. Lei ha centrato il problema, è un porto commerciale, dispiace per chi non vuole sentire questa parola, ma a me non dispiace per niente perché dà lavoro, il commercio dà lavoro a è tanta economia, gente. Ecco. È ricchezza. Io ne ci sono felice, devo dire la altro. verità, conoscendo cosa significano invece i porti solamente turistici e quante delusioni danno anche i porti solamente turistici, invece il porto commerciale è una cosa importante, io sarei fiero di essere il presidente di un porto commerciale, però con una spiccata vocazione turistica che deve essere esaltata e che vorremmo ardentemente esaltare in una cornice urbana. In una cornice urbana, però in effetti anche questa vocazione turistica e con l'idea che lei ha lanciato quest'oggi parlando di una darsena dedicata agli yacht, quindi alle barche di varie ovviamente dimensioni, è un qualcosa che produce anche economia all'interno della città, questo non dobbiamo dimenticarlo. Assolutamente no, produce economia all'interno della città e la produce anche al di fuori del tessuto urbano, perché quello che io ribadisco sempre è che i porti non appartengono solo alle città che ci sono alle spalle, ma appartengono a territori vasti. Più i porti sono importanti, più si allarga la fascia di interesse del territorio alle spalle. È bene che sia così, perché vuol dire ricchezza, vuol dire interesse, e vuol dire attrazione per quel porto e dal porto verso i territori interni. Allora, noi adesso analizzeremo un po' più da vicino proprio la questione che riguarda appunto le navi da diporto e quindi la possibilità anche di ampliare questo settore. Per questo motivo, prima insomma ci fermiamo fra un attimo, però prima mi faccia presentare anche l'ospite che in questo momento è in collegamento e che ci stava seguendo, perché lui è l'anima di quello che si può definire il salone della nautica tra i più importanti del nostro paese. Non vorrei sbagliarmi con le classifiche, ma certamente per Nauta significa essere il secondo salone della nautica più importante del paese dopo Genova, e così il buon pomeriggio ad Alessandro Lanzafame, direttore generale di Nauta. Buon pomeriggio a voi e saluto il presidente di Sacina. Allora, è vero, secondo salone della nautica nel paese? No, faccio una precisazione. Noi allo stato attuale come salone a terra siamo il terzo salone in Italia dopo Genova, Napoli e Catania. E questo l'ho portata più su. L'ho portata un po' più su. Lo possiamo affermare tranquillamente, ma per ricollegarmi immediatamente a quello di cui avete parlato fino adesso, c'è stato un momento, esattamente negli anni che sono andati dal 2006 al 2011, dove il Salone Nautico ha avuto forse il momento anche più
strabiliante per certi versi quando l'abbiamo fatto all'interno del porto di Catania. Lì, per l'esposizione a mare che avevamo creato, era diventato il secondo salone a mare più grande dopo Genova, ovviamente. Allora, ne parleremo perché il Presidente insomma sorride rispetto all'argomento, perché tanto Sorrido più positivamente. No, sorride in senso positivo, ne avevamo anche parlato fuori diretta, perché ovviamente ogni arricchimento, no, che fa riferimento al porto è un tassello che si aggiunge in più a quello che poi può essere anche la credibilità di un luogo e di quella che poi è l'imprenditoria del nostro territorio. Proprio così. Quindi è così. Ci fermiamo per una brevissima pausa e torniamo tra poco. Siamo tornati in diretta, Sicilia 24 Focus. Oggi parliamo del nuovo piano regolatore del porto di Catania, che consegnerà alla città un porto sicuramente più bello, più razionale, più fruibile e più versatile. Ma la gente dice: quando accadrà tutto questo? Allora, è inutile ingannare le Giusto persone, dire le anzi cose è come sbagliato. stanno. Le cose devono essere dette come stanno. Innanzitutto il piano regolatore inizierà ad essere avviato all'iter approvativo, diciamo, tra almeno 3 mesi, perché non l'abbiamo finito tutto. Dovete sapere che ci sono tantissimi studi da fare all'interno di un piano regolatore per corredare il piano stesso di tutta la documentazione che il Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici desidera per considerarlo completo sul piano formale, e noi li stiamo facendo, li abbiamo affidati tutti, li stiamo sviluppando, poi li dobbiamo integrare all'interno di una serie di elaborati secondari che ancora mancano. Non dovrebbero avere influenza sulle scelte che già sono state fatte e presentate, sì, però servono a sostenere meglio queste scelte a tutti i livelli, no? Quando quindi completeremo tutta questa fase, quindi direi orientativamente 3 mesi, inizierà il vero l'iter vero e proprio di approvazione, che prevede dei passaggi perfettamente scanditi dalla legge, nei tempi, nei modi e nei soggetti da compulsare per i pareri vari. Okay. No? Faremo, tra cui tra l'altro il Consiglio Comunale, faremo tutti questi passaggi e quando la procedura sarà completata, l'ultimo atto, se tutto andrà bene, sarà quello della approvazione da parte del Comitato di Gestione, che è l'organismo consultivo e deliberativo dell'autorità di sistema portuale. Questo dice la legge, tanto per essere chiari. E questa cosa, secondo me, da quando iniziamo, porterà via un annetto circa. Dopodiché, se tutto va bene e avremo la fortuna di avere un piano approvato, lì poi pancia a terra dovremo cercare da un lato le risorse e dall'altro iniziare a realizzare le opere che non possono essere fatte tutte assieme, quindi daremo delle priorità, ovviamente. No? Quali sono le priorità? Quali sono le priorità? Aspettavo la domanda. Le priorità sono naturalmente quella di pensare alla parte del waterfront e della terza darsena. Perché dico? Non per far né populismo. Aspetti né per... che alla parola waterfront scatta il video waterfront, adesso lo vediamo, vada avanti, prego. Non per qualcosa o per far populismo o perché siamo qua e dobbiamo accontentare nessuno, ma è evidente che il primo passaggio da fare è quello di realizzare la terza darsena. Perché con la terza darsena realizzata iniziamo a cominciare a riqualificare tutto l'ambito urbano e di waterfront, facciamo le connessioni tra la terza, tra la seconda che praticamente esiste già e la prima che pure esiste già, e via via riorganizziamo anche la parte commerciale, spostiamo le parti cantieristiche, costruiamo finalmente questa fascia di rispetto sulle vie Domenico Tempio che daremo alla città, realizzeremo in parallelo il tunnel per entrare e uscire dal porto senza interferire con la città, così come abbiamo illustrato oggi nella conferenza stampa. Insomma, via via andremo a completare tutto quello che si deve fare. Ovviamente il piano regolatore si disegna e si realizza per un orizzonte temporale di 15 anni. Questo significa che noi dobbiamo mettere in conto che con tutto l'impegno che metteremo e con l'assistenza da parte del governo e del partenariato pubblico-privato per le risorse economiche, probabilmente impegneremo tutti e 15 anni per mettere la parola fine a tutto questo progetto di riqualificazione, ma gli effetti, i primi effetti importanti si potranno avere già nei prossimi Ecco, lustri. quello che mi interessava capire è che step by step, ogni step raggiunto può essere goduto. Ma certamente, Giusto. anche sotto step. Se è per Anche questo. sotto step. Certo. Allora, abbiamo parlato di porto, ritorniamo a questo salone stupendo di Nauta, facciamo i complimenti
complimenti al presidente che ha creato veramente un gioiello meraviglioso e in quella sede è arrivato il ministro Nello Musumeci che ha detto proprio quello che sentiamo. Eccolo qua. In Italia il diportismo nautico sta crescendo, è una delle filiere più importanti della economia blu, c'è interesse sia per i gommoni ma anche per le imbarcazioni da oltre 10 metri e persino per le navi da oltre 24 metri. Noi abbiamo bisogno, lasciatemelo dire, di posti barca in Italia, ne abbiamo soltanto 161.000, servono quindi porti turistici o approdi turistici e questo è l'obiettivo che come Ministro per le politiche del mare, ma anche all'interno del governo, l'obiettivo al quale stiamo lavorando. Noi siamo al 4° posto in Italia fra le regioni marinare, quindi abbiamo una posizione di tutto rispetto. Si tenga conto che 2 porti stanno per essere completati, 2 porti che si affacciano sul Tirreno, ma abbiamo ancora tante altre opportunità da sapere cogliere, perché il diportismo è in crescita ed è un fenomeno non soltanto italiano. Allora, servono più posti barca. Come siamo messi col porto di Catania da questo punto di vista? Ecco, per esempio, da questo punto di vista le nostre proiezioni ci dicono che potremo avere, facendo questo piano regolatore, un porto turistico, una parte turistica dentro il porto di Catania che sia capace di ospitare almeno 700 barche, che non è un numerino da poco, evidentemente, di varie dimensioni, ovviamente, distribuite sulle varie dimensioni, financo ad arrivare ai porti a secco, che sono quelle strutture che praticamente prevedono che le barche più piccole, le lancette, quelle proprio di modesto peso e anche modesto valore economico, vengano collocate nelle rastrelliere come fosse nei cimiteri, in sostanza vengono collocate nelle rastrelliere a secco, non in acqua, in modo da non occupare spazio in acqua e non privarlo alle barche un po' più grandi di dimensione. Allora, vado dal presidente di Nauta che ascoltava con grande attenzione, ha detto c'è stato un grande momento di splendore, no, del salone proprio quando questo si è potuto svolgere al porto, un porto che per ricevere tanta bellezza, tanta, diciamo anche tanta mole, possiamo dire così, di espositori, deve essere un porto adatto a farlo, è giusto Lanzafame? Insomma il vostro desiderio sarebbe quello? Ma intanto mi permetta di dirle che quello che sta dicendo il Presidente per uno come me è musica per le orecchie, no? Io tra l'altro ho avuto il piacere di conoscerlo l'anno scorso proprio nella 22esima edizione, quando è stata organizzata una tavola rotonda con Confindustria Nautica e il ministro Musumeci, e proprio in quell'occasione già il presidente di Sarcina aveva annunciato che da lì poi a un breve tempo si sarebbe presentato il nuovo piano regolatore del porto e tra l'altro fece anche una precisazione che lui non ama fare proclami, non ama lanciare, diciamo, come dire, promesse o altro, ma che lo avrebbe fatto nel momento in cui tutto, diciamo, si sarebbe più o meno concretizzato, quantomeno da un punto di vista burocratico, anche se ho capito che ancora il percorso, diciamo, non è lungo. Quindi intanto al presidente di Sarcina va assolutamente il mio plauso per quello che sta facendo, perché comunque da più parti posso confermarle, me in testa, che sicuramente lei è una persona che vuole fare e che vuole dare finalmente una svolta a questo porto di Catania. Grazie. Dal punto di vista diportistico. Grazie. Detto questo, sì, all'epoca fu stupendo, perché noi sostanzialmente nell'area della banchina 19, quella dove ho visto anche dal progetto, diciamo, che è proprio quella adiacente agli archi della Marina, dove c'è il chiosco La Bit, eccetera, realizzammo qualcosa di incredibile, anche perché quell'area ovviamente non è fornita di pontili, quindi noi allestimmo proprio un'area filistica con pontili in acqua, proprio un'area filistica, barcamenandoci, come giustamente diceva anche il Presidente, tra quelle che erano le varie attività commerciali e canteristiche all'interno, quindi un po' di disagi con l'apertura di un porto che non era totale, era parziale, eccetera. E quindi però fu una realtà incredibile, anche perché, mi permetta di dirle, anche se non sto scoprendo l'acqua calda, Catania
il porto di Catania geograficamente credo che sia uno dei pochi porti al mondo che abbia uno scenario incredibile, e cioè lì veramente il turista del mega yacht, e questo porta indotto economico importante, scende a piedi, attraversa gli archi della Marina, arriva a Piazza Duomo e si trova Sua Maestà l'Etna davanti. Io oso sfidare chiunque a città nel mondo che abbiano questa situazione geografica. Io penso che il Presidente che annuiva mentre lei parlava, proprio perché crede in questa potenzialità, sta lavorando proprio tantissimo sul porto di Catania. È vero quello che dice Lanzafame? Certo, io sto lavorando, devo dire, su tutto il sistema portuale con obiettivi diversi, perché certo. il sistema portuale ha senso quando ogni porto fa un pezzo di un ragionamento complessivo che è di sistema. Quindi sto facendo delle cose con grande impegno per Augusta, sto facendo delle cose per Pozzallo, che è il penultimo ormai è arrivato, e ovviamente farò delle cose anche per Siracusa. Ma Catania chiaramente deve essere, per Catania, che è un porto che ha un'implicazione urbana particolare e straordinaria, occorre partire da un atto di pianificazione, perché non c'è un atto di pianificazione. Oggi c'è una superfetazione. Oggi io assisto a soggetti che in perfetta buona fede, concessionari o potenziali concessionari, vengono a propormi loro cosa fare nel porto, ma è normale che sia un privato a pensare come sviluppare il porto. Non c'è una strategia di sviluppo. Allora prima di tutto si parte dalla testa, ci vuole una strategia di sviluppo, piaccia o non piaccia la decido io, e dopodiché una volta che è decisa questa strategia di sviluppo e viene varata e condivisa, per carità, da tutti coloro i quali sono deputati a condividerla, si attua in maniera rigida e ferrea, perché così si crea sviluppo, se no si crea disordine, e il disordine non fa sviluppo e non aiuta a nessuno, aiuta soltanto a chi vuole il disordine. Assolutamente, assolutamente, ma in questo senso mi sa che vi intendete, perché annuiva pure Lanzafame su questa cosa. Sì, no, assolutamente, anche perché il nostro salone nautico, che oggi ormai sta diventando veramente importante, chiaramente manca di una parte fondamentale, certo, che è quella in acqua. Certo. È una peculiarità che oggi in Italia ha solo Genova, ma Genova ha un'area fieristica sul mare, noi poi su quello delle aree fieristiche si potrebbe, diciamo, parlare anche di altro, ma lì qui il presidente di Sacina non c'entra nulla. Noi abbiamo nel passato poi dopo l'esperienza incredibile a Catania, siamo stati un anno al porto di Riposto, avevamo provato, siamo stati chiamati dal porto di Marina di Ragusa, siamo stati chiamati dal porto di Capodorlando, però Presidente io le voglio dire una cosa, noi avremmo veramente, il nostro sogno è quello di riportare il Nauta al porto di Catania. Il porto di Catania deve riqualificarsi innanzitutto per la città, innanzitutto per dare sviluppo e per dare a questa città veramente una spinta importante a livello di indotto turistico, economico e perché no anche fieristico. Nel momento in cui si possono realizzare tutte queste belle cose che lei sta dicendo, noi saremo ben lieti di riproporre a Catania, al porto di Catania, un salone nautico che a quel punto potrebbe veramente insidiare anche Genova per certi versi, perché oggi credo che non ci siano le condizioni per poter purtroppo... Sentiamo solo l'audio. La sentiamo solo in voce. Vediamo un po' di recuperarlo. No, va bene, allora lui ci vedrà sicuramente dal video. Provo io a tappare questo buco improvviso dicendo subito che assolutamente io poi avrò cura di sentire personalmente Lanzafame e programmare un futuro di rientro della fiera nel porto di Catania, perché è naturale che stia, eccolo, è ritornato. Si è perso la parte migliore del discorso, sì, o l'ha ascoltato il discorso? Non l'ho ascoltato. E allora va un replay, adesso glielo facciamo fare al Presidente. No, dicevo solamente che poi ci incontreremo magari separatamente e progetteremo un futuro in questa direzione. Parlo di futuro perché voi avete creato e avete sviluppato la vostra realtà che non è quella di 10 anni fa e di conseguenza ora avete bisogno anche di qualità nel porto, perché altrimenti rischiate di fare un flop e io vi devo garantire qualità. Quindi io devo fare delle cose che sto facendo e ho bisogno del tempo di farle, ivi compreso il piano regolatore. Quindi diamoci un traguardo giusto, non corriamo perché il rischio è di, come si dice talvolta, per fare le cose di fretta non si fanno bene. No? Assolutamente. Quindi voi continuate a crescere serenamente e poi ci sarà un momento, io mi auguro molto presto e stiamo facendo il possibile perché ciò sia,
affinché ci sia anche la presenza dell'evento fieristico e non solo, perché io non faccio fatica francamente a immaginare la bellezza di un'organizzazione del genere e il richiamo a livello turistico e mediatico di una cosa di questo genere. Naturalmente, quindi solo bene per l'economia del territorio, questo non c'è assolutamente alcun dubbio. Beh, insomma, un ponte c'è, questo è fuori di dubbio, anche perché lo voglio dire al nostro pubblico, il Presidente mi ha detto un po' fuori diretta, lei si immagini cosa sarebbe di una cosa del genere al porto di Catania, ma un porto in grado di accogliere un evento di questo genere. Credo che sia assolutamente onesto intellettualmente fare un discorso di questo genere. Allora, Lanzafame, quanto è cresciuto? Sentivamo Musumeci dire che è cresciuto tanto l'interesse, c'è stato un momento di calo, no? Me l'ha raccontato anche lei in un'altra occasione, però poi adesso si è rinnovato l'interesse per il settore. Di quanto è cresciuto l'interesse? Allora, la nautica ha vissuto un nuovo esploit dopo il Covid, sostanzialmente. Certo. Devo dire che proprio questi anni che stiamo vivendo dopo il Covid hanno rappresentato per la nautica un incremento importante di ritorno all'acquisto delle imbarcazioni. Tra l'altro proprio quest'anno le do una novità importante proprio da un punto di vista proprio di statistica, mentre prima le barche richieste erano al di sotto dei 10 metri, oggi invece le richieste sono superiori ai 10 metri, quindi proprio c'è la potenzialità di acquisto di imbarcazioni superiori ai 10 metri. Questo significa che c'è voglia di acquistare, che l'economia si sta muovendo. E che ci sono i soldi per farlo, perché voglio dire, quando parliamo, certo, questi sono beni di lusso senza discussione. Assolutamente, assolutamente. Però non ci dimentichiamo anche che la cantieristica italiana è il leader mondiale, certo. Che la cantieristica italiana dà una marea di posti di lavoro a tantissima, e credo sia il quarto settore, diciamo, trainante dell'economia nazionale da un punto di vista proprio di produzione. Grazie, la devo fermare perché siamo praticamente alla fine. Presidente di Sarcina, allora, due cose. La prima è che non dobbiamo perderci, perché noi vogliamo seguire questi vari step che porteranno ai momenti. Come ha detto Lanzafame, lei non è uno che lancia proclami, lei è uno che quando una cosa si fa la dice, ma non lancia proclami. Allora, al momento in cui ci sarà da dire qualcosa, da comunicare qualcosa al nostro pubblico, lo faremo, quindi verremo a trovarla nel luogo dove tutto questo sorgerà. E poi c'è un'altra cosa che voglio dire, il lavoro. Mi ha dato lo spunto Lanzafame. Anche questa operazione porterà tanto lavoro. Certo, lo stiamo proprio quantificando. Un indotto importante. Assolutamente sì. Voglio parlare anche della parte, ancora una volta, della parte commerciale, non dimentichiamolo. Certo. Che già dal lavoro non è trascurabile e che evidentemente con queste implementazioni non farà altro che dare ancora più lavoro, senza contare il lavoro generato dai cantieri. Quindi è una quantità di lavori di tipo diverso, immediato, provvisorio, stabile, però che viene messo in moto da un piano regolatore. Pensate che forza che ha un piano regolatore. E questo piano regolatore, questo nuovo porto porterà ancora più lavoro alla parte commerciale? Certo, naturalmente, assolutamente sì, lo stiamo facendo anche per sostenere la parte commerciale. Sarà un porto green? Dovrà esserlo? Ma necessariamente sì, un porto green perché lo renderemo il carbon footprint bassissimo, cioè a dire faremo in modo tale che le energie saranno sempre più di tipo green e saranno autoprodotte innanzitutto. Elettrificheremo le banchine e faremo tutto il possibile affinché tutte le realizzazioni abbiano una progettualità che sia pensata per il green, con il riuso di materiali e con tutta una serie, con uso di materiali biologicamente compatibili, nella misura in cui si può, senza fare fantasie. Però anche l'1%, anche il 5% noi lo vogliamo mettere dentro. Benissimo, siamo veramente oltre il limite consentito, per cui grazie ovviamente ad Alessandro Lanzafame e grazie al Presidente di Sarcina, è stato un piacere. Il nostro appuntamento con il Focus tornerà domani, come sempre, alle 14:30. A tutti buon pomeriggio.